Ciao a tutti, sono Simone Villani della redazione del Sottosopra e sono qui oggi con Gianluca Metrione, un 19enne nonché fuggiano nonché videomaker che oggi è venuto qui per presentarci i suoi ultimi lavori, i suoi progetti a cui sta lavorando diciamo che Gianluca è diventato famoso o meglio popolare nell'ambito fuggiano dei videomaker proprio per un suo videoclip musicale che ha girato verso la fine di dicembre pubblicato agli primi di gennaio Ok, in pratica questo video ha appunto totalizzato più di quasi 30 mila visualizzazioni ed è diciamo nel litro dei pezzi pop italiani Allora Gianluca, diciamo come è nata questa passione di fare video? La passione del videomaking, di fare il videomaker è nata nel corso degli anni, si è sviluppata nel corso degli anni guardando film e serie tv Poi col tempo ho seguito dei tutorial, dei libri di regia e riprese televisive cinematografiche per approfondire questa passione innanzitutto che è una passione, per fare le cose con una certa qualità bisogna studiare, apprendere certe tecniche Ultimamente sto realizzando numerosi videoclip con artisti foggiani e artisti foggiani dal rap al pop al rap e pop ultimamente Quindi diciamo prima in specifico su quali progetti stai lavorando? Ho visto sul tuo profilo Facebook che è la maggiore fonte di informazioni per i giovani al giorno d'oggi che stai lavorando anche un videoclip horror più che altro, vero? Sì, il videoclip è dalle sembianze thriller horror, da come hai potuto vedere dagli screenshot però la canzone è contrastante con il video quindi danno forma a un videoclip originale e innovativo Un'ultima domanda Tu che sei a contatto diciamo con l'ambiente musicale foggiano più che altro dei giovani foggiani ma in questo periodo sta esplodendo la moda del rap soprattutto tra i ragazzi tra i 14 e i 18 anni Cosa ne pensi? Cosa vedi in questi ragazzi che appunto si approcciano più che altro a questo mondo non magari su altri generi musicali? Sì, i ragazzi fanno bene a mettersi in gioco a seguire le proprie passioni, i propri desideri di fare musica, di fare canzoni di dare un senso a quello che hanno dentro esprimendo i propri pareri senza però dar molta importanza alle critiche e ai pareri altrui perché comunque pian piano si migliora e si arriva a un livello sempre più alto Va bene, quindi vi ringraziamo per la visione un saluto a Gianluca e un saluto da Simone da parte anche della redazione del Sottosopra e adesso vi lasciamo con gli ultimi lavori di Gianluca appunto con il suo video che ha raggiunto quasi le 30.000 visualizzazioni e alcuni screenshot dei suoi ultimi lavori Beats by Showdown It's been too long, I cannot wait, wait Can't hold me back, wanna make it on my own someday I will go into my dreams and fly away, away I will go into my dreams and fly away, away Cade la pioggia, un'altra scossa L'ho proposta a farmi del male questa volta E quanto cosa l'amore è una corsa Per arrivare ma dove fa stare male Un colpo d'arma al cuore non dura 24 ore Ed ora che di noi rimane una fotografia Mi chiedo se è un bene che tu sia andata via Quella gelosia ci ha allontanato Ma c'è ancora il tuo profumo in casa mia Cosa vuoi che sia? Vorrei strapparmi il cuore dal petto Per ragionare con la mia mente Perché l'ommetto non riesco a cancellarti Resti permanente Non ti chiedo come stai Non ti dico più niente E' l'unica cosa che grillava In mezzo a tutta questa gente Sagerato dire che sei una su un milione Ma su un milione solo tu Sai rendermi migliore Sai farmi cambiare umore Quando sorridi il sole splende per ore E con questa canzone Spero di colpirti il cuore Buongiorno piccola vado a scuola Sono 8 giro tra le lenzuola Dimmi ti amo che il tempo vola Dimmi resta un'altra mezz'ora Ti prego dillo ancora Parlo dell'amore perché mi ha cambiato Vino intensamente senza perder fiato E quante volte ti ho parlato Dei miei sogni, dei miei pensieri Dei miei segreti, nei giorni neri Quei sorrisi più sinceri L'amore non è mai quello che speri Così uguali, così diversi Una vita fatta di compromessi Di finti complimenti E i cambiamenti Più ti scherzi Gli attimi persi I complessi Di essere così diversi Dispersi Sotto lo stesso cielo Lo stesso vetto Ciaccarezza L'ebrezza Che incline i sensi La lentezza Nei movimenti I momenti Le promesse I frammenti Dei ricordi Quella canzone Quegli accordi Mi ricorda quelle noti Il tuo sorriso Non mi piasma Ho detto sei bellissima E svolto un'altra pagina beings way Toul ma I Can't hold me back Gonna make it on my own someday I Will Go Into My Dreams And Fly Away Away I Will Into My Dreams And Fly Away Away inventory Lookло Di Di Grazie a tutti. Grazie a tutti.